Vai, si sta preparando, eh Non che... Attenzione, vediamo se il nuovo sfidante riesce a battere il nuovo record Dopo rutto by whoops, c'è rutto by serse No Attenzione, fallito il team Aspè, aspè, più di che è Dove proprio whoops Non mi è questo Brutto, brutto Da beh, dai Conci sta Eh, Giovanna Ce l'ha fatto tutto, lui dà dietro